Ehi, ti asparciavo! Tira! Ehi, ci sono i miei amici, ragazzi? La carta per la mia amica! La carta per il mio amico è la carta per il mio amico! La carta per il mio amico è la carta per il mio amico! ci vuole la mia figlia 3, 2, 1 i capelli non perdono 3, 2, 1 3, 2, 1 3, 2, 1 4, 1, 2, 1 4, 1, 2, 1